Amore! Amore! Buon anno anche col raffreddore. Buon anno amici! Auguri alla musica! Auguri! Auguri! Buon anno con la musica! Buon anno a tutti! Auguri! Auguri! Auguri di buon anno per un 2017 ricco di musica! Auguri! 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 Buon 2017 a tutti voi! Auguri! Auguri! Di auguri nel 2017 pieno di musica! Auguri! Buon anno a tutti! Auguri! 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 Auguri di buon anno! Che auguri e tanti auguri! Buon anno buon 2017 pieno di musica, di teatro, di opera! Carissimi, tanti auguri di buon anno buon 2017! Ci vediamo presto Carlo Felice! Baci! Buon anno a tutti quanti! Buon anno! Auguri! Vi aspettiamo al Carlo Felice!